Odierna era scontenta Penosa è l'umanistica insidia globale, offuscata benevolenza da avidità banale Attacca briga col suo somigliante, terreno maledetto Non potrà affatto trasferirsi d'altra parte In cuore tenace la maggioranza, più grana, più sostanza Delizia crolli altrui, reputandosi superiore lui Conta tuttavia l'apparenza Odierna era scontenta costantemente in sofferenza Cosmo sazio di informazioni Ci sentiamo sempre più soli Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!